Passa proprio il telefono, perché la troia di vogliare andando, sta proprio una chiamo, e là poi gli risponde mezza piata. Adesso faccio un numero al netto. Adesso era libero. Vedevo ci risponde e si risulisce. Rocchina, vai alla mamma e vedi chi ha il telefono. Se è quello di ieri sera e delle altre sere, digli di non chiamare più, va bene? Sì, mamma, vado! Il mio telefono che sta suonando, mamma! Pronto? Pronto? Lo sente? Ascolta, mamma è vicino a te. Devi dire a mamma c'è qualcuno che si è insegnata l'altra volta? Vado a chiamarla! La sta facendo il bagno! Non so se può venire! Dille che son qui, dille che è importante, che aspetterò. Ma tu hai fatto qualche cosa alla mia mamma? Quando tu dice sempre, digli che non ci sono! Ma dimmi, sai scrivere di già? È bella la tua casa? A scuola come va? Bene, vado che la mia mamma lavora e una vicina mi accompagna a scuola, però ho solo la firma sul mio diario, gli altri sono quelli del loro papà! Io no! Dille che son qui, che soffro da 6 anni, se sono proprio la tua età. Ah no, io ho 5 anni, ma tu lo conosci la mia mamma? Non mi hai mai parlato di te! Aspetta, Piange il telefono perché lei non verrà, anche se grido ti amo, io so che non mi ascolterà. Piange il telefono perché non hai pietà, però nessuno mi risponderà. L'estate andate a villeggiare all'Hotel Riviera, ti piace il mare? oh sì tanto, lo sai che sono notare, ma dimmi, come fai a conoscere l'Hotel Riviera? Ci sei stato anche tu? Dille la mia pena e quanto tutte e due ti voglio bene. Ci vuoi bene? Ma io non ti ho visto mai! Ma che cos'hai? Perché hai cambiato voce? Ma tu piangi, perché? Piange il telefono perché lei non verrà, anche se grido ti amo, io so che non mi ascolterà. Piange il telefono perché non hai pietà, però nessuno mi risponderà. Ricordati però, piango al telefono, l'ultima volta ormai, ed il perché domani lo saprai. Falla aspettare, Sto scendo! falla fermare, Andata via! cogliona, sei andata via, allora addio. Arrivederci, signore! Ciao piccola.